Il treno da Roma C'è perché ma che ci fanno dei vagoni eurostarsili con l'interstitio? Non lo scende, non l'avevo messa? No, no, non lo fassi Anche se c'è il sole però No, non freddo Mi portate che c'è il sole No, se vedi la cazzo non c'è il sole Eeeh, in fondo ce l'hanno in giro Ok No, non ce l'hanno detto Ma voi abitate qui? Vicino Ma ieri c'è stato il temporale?